la parola non è uguale all'oggetto. Questa è la prima frase del libro, il modo in cui il libro inizia. Questo è un'ovvietà, questo vuol dire che la mia immagine su questo schermo non sono io, è una rappresentazione di una cosa che è al di là dell'immagine e che voi in qualche modo dovete riunire all'immagine che vedete in questo momento sullo schermo. Allo stesso modo in cui io dico la parola fiore e voi dovete associare questo insieme di suoni arbitrari all'oggetto. Il modo in cui generalmente noi facciamo queste associazioni tra la rappresentazione e la cosa, tra il significato e il significante, per usare i termini di De Saussure, è quello che io chiamo il simbolico. Cioè, con il simbolico noi facciamo un movimento logico-metafisico in cui diciamo che questa immagine che vediamo qui sullo schermo, questa rappresentazione, ha un qualcosa a cui si riferisce, un essere, al di là, che è presente, esiste, in una qualche maniera. Questo movimento lo chiamo del simbolico, anche perché etimologicamente la parola simbolo deriva dal greco antico e vuol dire mettere insieme. Symbalon vuol dire mettere insieme. In questo caso vuol dire mettere insieme il significato e il significante, l'immagine, la cosa, la parola e l'essere a cui ci si riferisce. Ma questo movimento del simbolico metto di fianco, non opposto, di fianco, un altro movimento che è quello del diabolico, e cioè quello della divisione tra la parola e l'essere. Perché noi sappiamo che non c'è nessuna prova, nessuna necessità che io sia in quell'immagine, no? E lo sappiamo benissimo, soprattutto adesso nell'era digitale in cui viviamo, in cui rimane sempre quella possibilità di un disgiungere. Ora, ho detto che lo metto di fianco, il diabolico, e il diabolico ha la stessa radice del simbolico, in quanto condividono il mettere, ballein, ma si distingue perché ballein vuol dire mettere separato. Ora, per come approccio questa duplicazione del significato in simbolico e diabolico, per me simbolico e diabolico sono due complementarietà, perché per ogni significazione c'è la necessità di una disgiunzione prima di una riunione. Cioè, è ovvio che non potreste fare questo salto in cui questa immagine sullo schermo è veramente Alessandro, se prima non ci fosse la possibilità di disgiungere. E questa è, diciamo, la premessa di tutto il libro. Da questa piccola divisione in simbolico e diabolico, credo che ogni affermazione ontologica, poi chiaramente questa è una cosa che può essere provata falsa, ma ogni affermazione ontologica forte può essere divisa in due, o quantomeno analizzata come l'una o l'altra intensità. Bene, quello che pensavo poi di fare adesso è soltanto di darvi un esempio pratico, perché la cosa interessante di questo approccio al simbolico e al diabolico è l'applicarlo a testi, quindi comunque a delle pratiche letterarie. E l'esempio che ho pensato per oggi è una pratica letteraria di Heidegger e poi ripresa da Derrida, che è di cancellare la parola essere. Questo vuol dire che Heidegger scrive la parola essere, ma vi pone sopra una croce. Questa pratica, che è chiamata sottorasura, su rasuro, come vogliamo, sta a significare che la parola essere non è di per sé l'essere. Ora, è interessante che Heidegger dice che l'essenza del nichilismo è che l'essere sia questo essere cancellato. Perché noi, come abbiamo detto, l'essere non è la cosa che rappresenta, rimane sempre una differenza e quindi la parola rimane di per sé insoddisfacente. Quindi deve essere messa da parte, ma cosa rimane se non abbiamo la possibilità di significare, di andare dalla rappresentazione alla cosa? Per dirla alla maniera di Platone, se non possiamo girarci e vedere che le ombre proiettate sulla caverna sono in realtà prodotte da un fuoco. Io credo che noi non possiamo girarci, non siamo in questa condizione di mostrare la cosa in sé. Questa è una cosa su cui Derrida nella grammatologia, e anche in scrittura di differenza, ma nella grammatologia più esplicitamente,
introduce con il termine della differenza, cioè che la cosa in sé non viene presentata direttamente, ma si attua una catena di segni, per cui se io volessi tornare dalla parola essere all'essere, ci sarebbe un altro segno e un altro segno, mai la cosa in sé, mai l'essere stesso. Ma quello che io penso è che esiste in questo modo di ragionare una cosa, e in questa pratica letteraria della croce, una cosa interessante, ed è che l'apporre la croce sopra la parola essere è di per sé un altro segno. Cioè, per noi passare da questo lato di pura ingenuità in cui noi usiamo la parola essere, pensando che l'essere è leggibile, noi apponiamo una croce e pensiamo, oh, abbiamo messo su un altro piano metalinguistico che l'essere non è lì, che è soltanto una parola. E io mi chiedo che cos'è questa croce, questa X, che viene posta sulla parola essere. E io credo che questa X rappresenti la mancanza dell'essere stesso, che questa X sia proprio il fallimento di tutta la significazione. E per dirla brevemente, questa X è l'essere stesso. Cioè io trovo che ci sia un'ontologia negativa in portare in primo piano la X, la cancellatura dell'essere, e dire l'essere non può essere rappresentato, questo è l'essere. L'essere è quella cosa che rimane trascendentale e non si presenta mai come presenza, ma nel momento in cui noi ripresentiamo questa cosa come fallimento, e questo è il diabolico, allora esiste un essere che si forma in quella cosa, che non si presenta, ma si suggerisce, rimane nel dubbio, nell'oscurità e via dicendo. E questo è quantomeno il mio piccolo contributo a questo problema, cioè che l'essere viene mostrato negativamente, semplicemente. Poi ci sono delle conseguenze di cui parleremo probabilmente più avanti, ma questa è l'idea generale, spero di avere almeno dato delle linee guida. Sì, grazie Alessandro. Io avrei già un sacco di domande, però, però vedo che è comparsa Sofia come volto. Vuoi intervenire, Sofia? E va bene, molto interessante comunque questo argomento, ma sarebbe come un modo di dire che l'essere non possiamo pensarlo come essere, ma come non essere, in quanto non si può mai suggerire. Quindi come se in realtà coincidessero in qualche modo il non essere e l'essere. Esatto, esatto. Credo che quella sia anche una delle conseguenze del portare all'estremo il discorso del mistificare la presenza e l'assenza, che è una cosa che emerge da Derrida. E poi è interessante che stai dicendo questa cosa, anche perché secondo me esistono due lati di vederlo, cioè questa coincidenza tra l'essere e il non essere. Bisogna saperla prendere nel modo giusto. Non vuol dire che quello che stiamo cogliendo con con il diabolico è una falsità, una falsificazione dell'essere. È come se il nostro modo di approccio all'essere avviene attraverso il non essere, che vuol dire semplicemente il nostro modo di arrivare all'essere è tramite una rappresentazione, perché alla fine è la rappresentazione che per certi versi si presenta come quel non essere. Quindi è almeno una modalità. Sono d'accordo, è un problema complicato, no? Questa unione dei due posti a livello metafisico. Però sì, emerge, ed è soprattutto comunque molto interessante anche perché è al principio del libro, prima che il libro venisse scritto, era proprio sul non essere che io tentavo di mirare, ed è stato poi dopo che ho dovuto reindirizzare, cercare di mettere più in positivo, quindi ottima domanda.